Figli di Troia! Gli Sbirri ci stanno tagliando la via di fuga! Proveremo un altro modo di andarcene. Questa galleria deve portare da qualche parte. Sbirri del cazzo! Stanno facendo fuoco! Giorgi, li stai prendendo? La polizia! Vediamo cosa sapete fare, figli di puttana! Arrivano! Giorgi, li stai prendendo? Avanti, non ti fermare! Fatevi sotto, l'uridimbastardi! Berta, vi ha preso! Peccatevi questo, figli di puttana! Giorgi, li stai prendendo? Prendi la raffa! Ha tutto gas, Lincoln! Sei fuori di testa! Merda, merda, merda! Grazie, signor! Grazie a tutti. Grazie a tutti.